Guido Tegon. Sulle note di Samba Patì, signore e signori, è una bella serata questa qua. Beneficenza, musica, divertimento. 2 anni fa abbiamo rivisitato gli anni 60. Questa sera facciamo un passo avanti di un decennio, anni 70. Anni che hanno segnato una maturazione di quella rivoluzione musicale che c'era stata negli anni 60. Anni che hanno visto nascere le grandi rock band, l'hard rock, tipo ad esempio i Led Zeppelin, i Deep Purple, un rock progressivo, Pink Floyd, Genesis, Procolarum. In Italia la PFM, le Orme, i New Trolls, il Banco del Mutuo Soccorso, e ha visto fiorire anche altre band tipo Santana, gli Eagles, i Dire Straits. In Italia i cantautori, Baglioni, Battisti, Cocciante, le Orme. Stasera vi proporremo un qualcosa di tutto questo. Abbiamo cantanti e band straordinari. Abbiamo soprattutto passione. Abbiamo tutti un sogno, una fotografia, una canzone prigioniera in un jukebox che ci ha lasciato un segno, un po' di nostalgia in quell'estate al mare intorno ad un falò. E c'era una chitarra che non smetteva mai, era così la nostra isola di guai. Abbiamo tutti dentro una periferia, una ragazza, un play, una domenica. Noi che avevamo sempre voglia di andar via, noi che eravamo pazzi dell'America. Come passa il tempo, come si butta via. Io che non sono un santo e ho sbagliato tanto in vita mia. Come passa il tempo che non ripassa mai, va come una 600 e quei ragazzi dentro siamo noi. Come passa il tempo, abbiamo tutti un albero che non c'è più e tutti almeno un verso di una poesia, un cinema all'aperto ed un maglione blu prestato ad un amore che è volato via. Ci credevamo eterni, ci credevamo
credevamo eroi, ma il tempo se ne frega e passa su di noi, come passa il tempo sulla felicità. Noi non abbiamo vinto, ma viviamo il sogno, va più là, come passa il tempo, va dove tutto va, va e ci sembra lento, ieri era tanto tempo fa, tanto tempo fa. Come passa, va, come passa, ieri era tanto tempo fa, tanto tempo fa. Anni bellissimi. Questa canzone ricorda la giovinezza di molti di noi. E certo di ricordi non si vive, ma i ricordi e le emozioni hanno il diritto di rappresentarsi, di essere rappresentati. Tocca adesso a un cantante, che io definirei il cantante. È una persona che ha cominciato giovane, a metà degli anni 60 a cantare, è stato il cantante dei Gabbiani, ha suonato con altre band, ha cantato da solo, ha partecipato a numerosissime kermesse musicali, ha inciso dischi. E lo inviterei qua, Italo Pegoraro. Dov'è? Non c'è? Dove è andato? C'è qualcuno che va a cercarlo? Dov'è? Eccolo qua. Italo, ti stiamo aspettando. Lui vi presenterà, è l'unico che può cantare Baglioni, dati gli accusi, canterà Battisti e canterà Cocciante. Signori, Italo Pegoraro. Ciao bella gente, come state? Allora, vediamo se questa voce vecchia e stanca riesce a darvi ancora qualche briciolo di emozione. Come ha detto il nostro ospite, ho in qualche modo accettato il suo invito a cantare qualche cosa degli anni 60 e 70 di musica italiana. La prima canzone che ho scelto è una canzone di Baglioni che si chiama Questo piccolo grande amore. No, non è quello. Vai, con gli accordi. Passerotto
non andare via, nei tuoi occhi il sole muore già. Scusa se la colpa è un poco mia, se non so tenerti ancora qua. Ma cosa è stato di un amore che asciugava il mare, che voleva vivere e volare, che toglieva il fiato ed è ferito ormai? Non andar via, ti prego, passerotto, non andare via, senza i tuoi capricci che farò. Ogni cosa basta che sia tua, con il cuore a pezzi cercherò. Ma cosa è stato di quel tempo che sfidava il vento, che faceva fremere e gridare contro il cielo, non lasciarmi solo, no, non andar via, non andar via. Senza te morirei, senza te scoppierei, senza te brucerei tutti i sogni miei. Solo senza di te che farei, senza te, senza te, senza te. Ciao Treviso! Sabato pian piano se ne va, passerotto, ma che senso ha? Non ti ricordi, migravamo come due gabbiani, ci amavamo e le tue mani da tenere, da scaldare, passerotto, no, non andar via, non andar via. Senza te morirei, senza te scoppierei, senza te brucerei tutti i sogni miei. Solo senza di te che farei, senza te, senza te, senza te, senza te. Grazie, grazie, grazie. Ma io non ho l'armonica qui. E dov'è la mia armonica? Ce l'ho? Forse sì. Ah, ce l'ho qui. E allora questo pezzo richiede il vostro contributo.
richiede il vostro contributo, nel senso che dovete un po' battere le mani. E questo è un pezzo di Lucio Battisti che secondo me è uno degli esempi di rock che dovrebbero essere presi un po' anche, copiati un po' anche dagli americani, perché gli americani fanno delle gran cose, ma anche noi ne abbiamo fatte di molto belle. Questo pezzo si chiama, molto velocemente, Motocicletta, ma forse lo conoscete meglio come Il tempo di morire. Allora, io comincio con un po' di armonica, se può piacere. Motocicletta e 10 HP tutta cromata e tu se dici sì mi costa una vita per niente la dare, ma ho il cuore malato e so che guarire. Non dire no, non dire no, non dire no, non dire no. Lo so che ami un altro, ma che ci posso fare? Io sono un disperato perché ti voglio amare, perché ti voglio amare, perché ti voglio amare, perché ti voglio amare. Stanotte, adesso, sì, mi basta il tempo di morire tra le tue braccia così. Domani puoi dimenticare domani, adesso dimmi di sì. Non dire no, non dire no, non dire no, non dire no. Lo so che ami un altro, ma che ci posso fare? Io sono un disperato perché ti voglio amare. Non dire no,
non dire no, ti prego, non dire no, prendi tutto quello che ho, mi basta il tempo di morire tra le tue braccia così, domani puoi dimenticare domani, adesso dimmi di sì, non dire no, non dire no, non dire no, prendi tutto quello che ho, mi basta il tempo di morire tra le tue braccia così, domani puoi dimenticare domani, adesso dimmi di sì, adesso dimmi di sì, adesso dimmi di sì, adesso dimmi di sì. Italo Pegoraro. Grazie, grazie, grazie. Bene, questo è un altro pezzo di Lucio Battisti che si chiama come si chiama? Si chiama Io vivrò. Che non si muore per amore, è una gran bella verità, perciò dolcissimo mio amore, ecco quello che da domani mi accadrà. Io vivrò senza te, anche se ancora non so come io vivrò senza te. Io senza te solo continuerò e dormirò, mi sveglierò, camminerò, lavorerò, qualche cosa farò, qualche cosa farò, qualche cosa farò, qualche cosa di sicuro io farò, piangerò. Na, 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 na. Sì, io piangerò. E se poi mi ritorni in mente, basta pensare che non ci sei, sono state una sull'ente, perché io lo so, sì lo so, che tu non tornerai. Io vivrò
te, anche se ancora non so come io vivrò senza te. Io senza te, solo continuerò e dormirò, mi sveglierò, camminerò, lavorerò, qualche cosa farò, qualche cosa farò, qualche cosa farò, qualche cosa di sicuro io farò, piangerò. Sì, io piangerò. Io piangerò. Io vivrò. E siamo arrivati all'ultimo pezzo, che è un pezzo di Riccardo Cocciante, che io adoro. Quando lo sentivo il cuore mi sobbalzava e devo dire che spero che dia un po' di emozione anche a voi. Adesso siediti su quella seggiola, stavolta ascoltami senza interrompere. È tanto tempo che volevo dirtelo. Vivere insieme a te è stato inutile, tutto senza allegria, senza una lacrima, niente da aggiungere né da dividere. Nella tua trappola ci sono caduto anch'io. Avanti il prossimo, gli lascio il posto mio. Povero diavolo, che pena mi fa quando a letto lui ti chiederà di più, glielo concederai, perché tu fai così, come sai fingere, se ti fa comodo. E adesso
So chi sei e non ci soffro più, e se verrai di là te lo dimostrerò, e questa volta tu te lo ricorderai. E adesso spogliati come sai fare tu, ma non illuderti, io non ci casco più. Tu mi rimpiangerai, bella senza anima. Bella senza anima, bella senza anima. Tu mi rimpiangerai, bella senza anima. Spero che questa voce vecchia e stanca sia ancora riuscita a fare qualcosa di buono. Italo Pegoraro, la voce. No, questo è mio. Quindi abbiamo il piacere di avere con noi il dottor Francesco Benazzi, che è il direttore della AIS 2 della Marca Trevigiana, Castelfranco, Montebelluna, Treviso, Conegliano, Vittorio Veneto. Basta. Fa molto piacere che tu sia qua. Io ti cedo la parola perché tu possa dire qualcosa e ti ringrazio. Intanto grazie Guido, buonasera a tutti, è veramente un piacere essere qua questa sera. Io l'applaudo farei a Guido, un uomo straordinario che è riuscito a inventare questa cosa bellissima con artisti straordinari, e soprattutto lo ringrazio per questo atto d'amore, la donazione all'oncologia, all'ematologia, alla LILT di questa serata, di quello che si raccoglie questa serata, che quindi è veramente una bellissima cosa, perché diamo un riconoscimento a delle unità operative che stanno lavorando per le persone e per la cura delle persone. Quindi grazie Guido, ti siamo veramente grati, complimenti ancora. Grazie a te. Grazie. Avevo perso ogni speranza, ma l'aveva promesso ed è qui con noi. Il dottor Mario Conte, sindaco di Treviso. Treviso è una città solidale, è una città che c'è sempre stata quando c'è stato bisogno. Quindi mi fa piacere che tu sia qua, mi fa piacere che ci onori della tua presenza, e anche a te do il microfono per un saluto. Grazie Guido, buonasera a tutti. Chiedo scusa per il ritardo, ma arrivo dal Consiglio Comunale, però stasera mi hanno detto poche parole, quindi a una certa ora mi hanno mollato e quindi sono riuscito a passare. In realtà ci tenevo perché insomma lo scopo benefico l'ha già detto bene Francesco Benazzi, che saluto, è straordinario, no? Solidarietà, e quindi davvero complimenti perché porti avanti questa iniziativa. Però credo che sia una delle poche volte post-Covid, diciamo, che si vede così tanta gente insieme in presenza, e quindi facciamoci tutti un applauso, perché forse hai fatto un doppio evento, no? Solidarietà e anche tanto bene alle nostre anime, perché il distanziamento sociale ci ha tolto soprattutto le emozioni e i rapporti umani, e quindi tornare a sentire della buona musica in compagnia credo che sia la cosa più bella che potevamo avere in questi giorni. Quindi buona serata a tutti e ancora complimenti a Guido. Ciao, grazie. In effetti, dopo tanta passione, un po' di sorriso, un po' di relax è giusto che ci sia. Approfitto, vedendo dietro di te una persona
che ho conosciuto stasera, ma già conoscevo. Se ti alzi un attimo, il professor Zanus è il primario della 4ª chirurgia. Io ho un debole per la 4ª chirurgia perché io ho cominciato a lavorare in 4ª chirurgia 1970, fine 72, primi 73. Quindi pensate quanto vecchio sono. Però la 4ª chirurgia è sempre qua. La LILT, la Lega Italiana Lotta Tumori, è una onlus, un'organizzazione benefica che c'è nel territorio da più di 40 anni. Promuove la prevenzione, promuove il supporto psicofisico agli operati, a chi ha avuto problemi. E ho qui il piacere di avere con me stasera la vicepresidente, la dottoressa Mantovani, che saluto. La responsabile della delegazione di Treviso, la dottoressa De Mattia. Il dottor Gava, che è il presidente, aveva un impegno familiare che conosco, ma ha promesso che magari verso il tardi passa di qua. E devo dire due cose. Uno, ringraziarli perché sono stati i miei compagni di viaggio, hanno portato un aiuto fattivo, concreto, nell'organizzazione di questa serata, e quindi grazie. E posso dire, devo dire ancora, che il 2021 per loro è un anno importante perché hanno cambiato sede. Si sono spostati in strada ovest, nei laterali di strada ovest in via Venzone, dietro al McDonald's, una superficie importante, più di 1000 metri quadri, quindi ambulatori a disposizione della gente, fisioterapia per chi ne ha bisogno, supporto psicologico per chi ne ha bisogno, quindi essere qui, fare beneficenza, e la LILT usufruirà anche lei di questa beneficenza, direi che è una cosa molto importante per il loro lavoro, per quello che fanno. Quindi grazie a voi. Una rapida disamina, qui vedo altri amici, vedo Filippo Organizzoni, che è il primario dell'ematologia, e Adolfo Favaretto, il primario della oncologia. Posso dire, Francesco, che sono due fiori all'occhiello del tuo ospedale? Assolutamente sì, direi proprio di sì, assolutamente. Quindi così va. Mi sono dimenticato qualcuno? Vedo un altro amico, Dario Palleschi, altro medico dell'oncologia. E adesso basta, dai. Adesso torniamo a cantare. Spero vi divertiate. Sono spariti tutti? Li vogliamo chiamare? A loro piace far dispetti. Li vai a chiamare? Li vai a chiamare? Come chi? Chi suona, no? Chiedo venia. Nel frattempo, no, ma io so come impiegare il tempo. Volevo ringraziare l'assessore del comune di Mogliano che è qua, che rappresenta il sindaco. Perché Mogliano? Cosa c'entra Mogliano con questa serata? Nulla, ma c'entra perché io, trevigiano di adozione, sono moglianese di nascita, e quindi grazie della vostra presenza. Non lo so, dovrei inventarmi qualcos'altro. Dove sono andati, a casa? I tempi li voglio rispettare, ma già sono ragazzacci che non li invito più. Ma ci sono? Va a vedere, no, caspita. Dà un aiuto, fa qualcosa. Mogliano ha ospitato il camper della LILT sabato scorso. Hai visto? Sì, ma a Mogliano io sono nato, e con me tanti amici in sala nati a Mogliano e fieri
di essere moglianesi. Cioè, sì, direi non so come, ma se non c'è musica non ci divertiamo per niente qua. No, non capisco questa situazione, perché? Alberto va su. Allora, prego, dai, andate su. Facciamo una variante. Andate su tutti, dai, andate su tutti. Alberto Martinuzzi! No, buono. Questo è compito mio, per fortuna. No, calma. Questo è compito mio, per favore. Stai zitto e sali sul palco anche tu. Sì, certo. Allora, a parte il gioco che abbiamo fatto adesso, vi presento un quintetto che non saprei come chiamare, forse gli All Star. Perché? Perché ognuno di loro ha una storia. Cominciamo per facilità alla mia sinistra. Mauro Bolzan. Medico, odontoiatra, musicista. Ha una storia lunga di musicista, i Capsicum Red, ma non solo, i prototipi prima. Ha inciso dischi, si è dato da fare, ha avuto successo ed è qui a fare il tastierista in questo gruppo. Alberto Negroni. Alberto proviene da una famiglia di musicisti. Il papà pianista, appassionato di jazz, il fratello, lui. Lui ha cominciato giovanissimo, prima con il pianoforte e poi ha cominciato ad apprezzare la chitarra. Sì, anche lui ha fatto una trafila di musica, di complessi, di band, ma soprattutto lui è un chitarrista jazz. E allora, siccome mi dicono di far presto, e hanno ragione, posso dire che lui è stato il primo italiano a diplomarsi, graduati, si dice negli Stati Uniti, nella scuola di chitarra jazz di Hollywood. Perché? Perché nella sua girovagare, in particolare a Londra, ha conosciuto il manager di Frank Zappa. L'ha sentito suonare, l'ha invitato a Hollywood, lui poi ci è tornato, ha frequentato questa scuola, il primo italiano a diplomarsi, graduato in chitarra jazz. Alberto Martinuzzi, lo conoscete come oculista, ma lui è un valentissimo batterista. Eccolo qua, è vicino al suo mentore, Tolo. A White Room, un gruppo che facevano quando era ancora al liceo. E qui. E poi Tolo, il grande Tolo, che non occorre spendere parole. Chitarrista, polistrumentista. Già lo sapete, ma nel 92 mi pare, a Seattle, in un concorso ideato dal papà di Jimi Hendrix, tu hai vinto il primo premio, una chitarra di Jimi Hendrix, perché è riuscito a riprodurre il suono della chitarra di Jimi Hendrix meglio di tutti. Tolo Marton da Treviso. Ultimo, ma non ultimo, Paolo Borin. Lui si definisce un jukebox ambulante. Perché? Perché sono 50 anni che canta, che gira, che si diverte. E anche stasera è qui con noi a farci divertire. Allora, Procolarum, John Lennon. No. Cosa, cominci già? No, Vuoi dirlo te? Fai te, dai. No, stai attento, stasera c'è stato Italo che non diceva niente, faceva i sospesi, tutte ste robe. Va bene, perfetto. E posso farlo anch'io adesso? Prego. No, io voglio solo dire una cosa in calce a quanto ha detto benissimo Guido adesso. Questa sera il concerto, per quanto si riguarda, non doveva venire perché doveva suonare il basso un grande musicista che è Paolo Stefan, al quale vorrei sentire un applauso dedicato perché è una delle figure di cui va fiero
va fiera la nostra provincia. Paolo non ha potuto perché ha dovuto operarsi, adesso sta benone, eccetera, però non poteva essere stasera. Allora se stasera abbiamo potuto mettere in piedi qualcosa è perché un grande chitarrista si è dato al basso, e questo è Tolo Marton, e bisogna dargliene atto. Però io in mezzo a due personaggi così mi sento volare, perché Alberto e Tolo sono di sicuro una eccellenza è un patrimonio, non solo della musica veneta, ma direi della musica nazionale. Il primo pezzo è un pezzo, secondo me, il più bel pezzo di Procolaro, e si chiama Salty Dog. All hands on deck, we're on the floor. I heard the captain cry. Explode the ship, replace the cook, and no one leave alive. On the sail on wide. I know the dreamers fly. And no one left alive. I said before, the road the best. When the ship's gone to die, no love to pick, no forces bold can match with captain's eye. On the seven seas and days, we find the promised land. And seas so blue, no mortal place at all. We saved the gun upon the mast, from the shore after shore. No lofty peak, without us both. Tears for tears of dying. Seas so fine and seas so blues. We never find that joy. Captain's wife, seas so blues. Miami's your witness star. Beh, vi ringrazio anche per l'applauso che dedicate a mia figlia. Linda è mia figlia.
Ha ballato per 26 anni a Hollywood e adesso è una delle poche cose che ha fatto di buona pandemia. È tornata al suo papà e io spero ci resti. Grazie per l'applauso che avete dedicato a Reed. Tutte le brande! Down around the corner, eating on my hand, but rubbed on the face, and the monster disappeared without door. Grab it to me now, without door. You know I saw Miss Lucy. She used to knock it down. She want to buy my family and you want to come me back. Now love, give it to me now. Without love, I'll look it down the train and look it down the down. Up, and burning on the down, you know my man. Come to me now, na na na. Without cantare. There were to be now.
Grazie. Alberto Negroni, Tolo Marton, Mauro Bocciai, Alberto Martinuzzi. Paolo Bravi, Morin, sono Paolo, bravi sti qua, Paolo.